Oggi io volevo fare la Squishy Bottle Con questo Squishy morbidissimo Cioè, guardate Aspettate, scusate Ok, con questo Morbidissimo Con questo Morbidissimo pure Con questo abbiamo un po' rovinato però Morbidissimo pure Questo che è un pochino Slow Rising Quelli nuovi Spiderò questi due Questi due E questo che è il più morbido di tutti Con il vincitore Allora Per prima cosa Iniziamo con questi due Iniziamo così Vediamo qual è il più morbido Raga Guardate bene Questo È più morbido Guardate Questo è il mio dopo Però il vincitore è questo Ciao ciao Adesso questi due Una bella Squishy da tutti qua Questo Ciao ciao Adesso questi due Non ci credo Aspetta Devo rivedere Questo è più morbido Cioè Avete visto Sono uguali No no Questo Così Mi sono preoccupata Ok Dopo il fatto Hanno perso Questi qui E hanno vinto questi Perciò adesso Si spideranno Questi due Questi due Questo è il mio dopo Ciao Perciò Questi due Vabbè Ciao Oh Guardate com'è carino Capi Bara Sanna Ok Adesso toccheranno Questi due Perché questi Insomma Si Però Non sono Esageratamente Mabili Perciò ho capito Che tra questi Qui Questo è più morbido Allora Allora Bella Squishy Tutte e due E via Vediamo Quale torna Prima Su No Quale Dai Vediamo Vediamo Aspetta Avete il gelato Lo sapevo Chi è il più morbido Di tutti Vedo un'altra Squishata A te Che bello Che sei Questo è il più morbido Della mia collezione Che bello Peccio Questo è il primo posto Questo è il secondo posto Questo qui Questo qui Questo qui Questo qui Allora Questo è più Più Così Questo così Questo così E questo è il più morbido Che bello Ditemi se vi piace Questa tipologia di video Ops Ditemi se vi piace Questa tipologia di video Diremi se potete Fatti altre Squish Bottle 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 Come quelli Non slow rising Anche Questi Due Un po' slow rising Lo so Anche questo Ma proprio Leggermente Invece Non lo so Ditemi poi Nei commenti Spero che vi sia piaciuto Adesso guardate Vi faccio vedere Come funziona Questo E' bellissimo Adesso un attimino Deve guardare Qui Allora Accendo questo E guardate Oh non fa più Non fa più Non qui Bella Dai Ragazzi guardate Qui Forse Ecco Qui si Guarda Che figata Si dovrebbe Vedere Tipo Le luoghi Le stelle Ecco Ok Si vedo Non si vedo Forse Non si vedo Allora Ciao